La lodola e la luna sole nel cielo. Lei sorta appena e il passero spaurito dal pino nero e i silenziosi spari dei finti cacciatori in mezzo al grano nascente. Nessuno la attendeva, nessuno attende. Volava di traverso con tutto il cielo in gola. Sotto di lei crollavano i papaveri. Un'ombra cancellava coi grossi pollici il dolce vino e il viola del tramonto. In una stanza in fondo la memoria, lasciata ai suoi più torbidi solitari, di te non si informava. Fine d'un grande giorno. Giorno da meditare davanti a una finestra col silenzio alle spalle.